Signore mia forza, Signore mia roccia, mia fortezza, mio liberatore. Mio Dio, mia rupe in cui trovo riparo, mio scudo e baluardo, mia potente salvezza. Poco il Signore è degno di lode, però salvato dai miei nemici. Mi circondavano frutti di morte, mi travolgevano torrenti impetuosi, già mi avvolgevano i lacci degli inferi, già mi stringevano agguati mortali. Nel mio affanno invocai il Signore, nell'angoscia gridai al mio Dio. Al suo tempio ascoltò la mia voce, al suo orecchio pervenne il mio grido. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Chiamiamo Signore mia forza. Alleluia. Il Signore mi ha liberato perché mi vuol bene. Alleluia. La terra tremò e si scosse, vacillarono le fondamenta dei monti. Scossero perché egli era sdegnato. Dalle sue narici saliva fumo, dalla sua bocca un fuoco divorante. Da lui svizzavano carboni ardenti. Abbassò i cieli e discese, fosca caligine sotto i suoi piedi. Cavalcava un cherubino e volava, brava sulle ali del vento. Li avvolgeva di tenebre come di velo, acque oscure e dense nubi lo coprivano. Avanti al suo fulgore si dissipavano le nubi. Con
grandini e carboni ardenti. Signore tuonò dal cielo, l'Altissimo fece udire la sua voce. Grandine e carboni ardenti. Dagliosa e te li disperse, fulminò contro voi e li sconfisse. Allora apparve il fondo del mare, coprirono le fondamenta del mondo. Per la tua minaccia, Signore, per lo spirare del tuo furore. Prese la mano dall'alto e mi presi, mi sollevò dalle grandi acque, mi liberò da nemici potenti, da coloro che mi odiavano, ed erano di me più forti. Mi assalirono nel giorno di sventura, ma il Signore fu mio sostegno. Mi portò al largo, mi liberò perché mi volle. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Il Signore mi ha liberato perché mi vuol bene. Alleluia. Signore, tu sei luce alla mia lampada, tu rischiari le mie tenebre. Alleluia. Signore mi tratta secondo la mia giustizia, mi ripaga secondo l'innocenza delle mie mani, perché ho custodito le vie del Signore, non ho abbandonato impiamente il mio Dio. I tuoi giudizi mi stanno tutti davanti, non ho respinto da me la sua legge, ma integro sono stato con lui e mi sono guardato dalla colpa. Signore mi rende secondo la mia giustizia, secondo l'innocenza delle mie mani davanti ai suoi occhi. Con l'uomo buono tu sei buono, con l'uomo integro tu sei integro, con l'uomo puro tu sei puro, con il perverso tu sei astuto. Perché tu salvi il popolo degli umili, ma abbassi gli occhi dei superbi. Chiara le mie tenebre, quante mi lascio con tuo rischiere, con il mio Dio scavalcherò le mura. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Signore, tu sei luce alla mia lampada, tu rischiari le mie tenebre. Alleluia. Dio ha fatto risorgere Cristo dai morti. Alleluia. Perché in Dio sia la nostra fede e la speranza. Alleluia. Dal libro dell'Apocalisse di San Giovanni Apostolo. Io, Giovanni, vidi un nuovo cielo e una nuova terra, perché il cielo e la terra di prima erano scomparsi e il mare non c'era più. Vidi anche la città santa, la nuova Gerusalemme, scendere dal cielo, da Dio, pronta come una sposa adorna per il suo sposo. Udii allora una voce potente che usciva dal trono. Ecco la dimora di Dio con gli uomini. Egli dimorerà tra di loro ed essi saranno suo popolo. Ed egli sarà il Dio con loro. E tergerà ogni lacrima dei loro occhi. Non ci sarà più la morte,
né lutto, né lamento, né affanno, perché le cose di prima sono passate. E colui che sedeva sul trono disse: ecco, io faccio nuove tutte le cose. E soggiunse: scrivi, perché queste parole sono certe e veraci. Ecco, sono compiute. Io sono l'Alfa e l'Omega, il principio e la fine. A colui che ha sete darò gratuitamente acqua della fonte della vita. Chi sarà vittorioso erediterà questi beni. Io sarò il suo Dio ed egli sarà mio figlio. Ma per i vili e gli increduli, gli abietti, gli omicidi, gli immorali, i fattucchieri, gli idolatri e per tutti i mentitori è riservato lo stagno ardente di fuoco e di zolfo. E questa la seconda morte. Ecco la dimora di Dio con gli uomini, egli abiterà in mezzo a loro. Dio asciugherà ogni lacrima dai loro occhi. Alleluia. Non ci sarà più morte, né lutto, né lamento, né affanno, perché le cose di prima sono passate. Dio asciugherà ogni lacrima dai loro occhi. Alleluia. Dalla lettera di Ognetto. I cristiani non si differenziano dal resto degli uomini né per territorio, né per lingua, né per consuetudini di vita. Infatti non abitano città particolari, né usano di un qualche strano linguaggio, né conducono uno speciale genere di vita. La loro dottrina non è stata inventata per riflessione e indagine di uomini amanti delle novità, né essi si appoggiano, come taluni, sopra un sistema filosofico umano. Abitano in città, sia greche sia barbare, come capita, e pur seguendo nel vestito, nel vito e nel resto della vita le usanze del luogo, si propongono una forma di vita meravigliosa e, per ammissione di tutti, incredibile. Abitano ciascuno la loro patria, ma come forestieri. Partecipano a tutte le attività di buoni cristiani e accettano tutti gli oneri come ospiti di passaggio. Ogni terra straniera è patria per loro, mentre ogni patria è per essi terra straniera. Come tutti gli altri, si sposano e hanno figli, ma non espongono i loro bambini. Hanno in comune la mensa, ma non il talà. Vivono nella carne, ma non secondo la carne. Trascorrono la loro vita sulla terra, ma la loro cittadinanza è quella del cielo. Obbediscono alle leggi stabili, ma con il loro modo di vivere sono superiori alle leggi. Amano tutti e da tutti sono perseguitati, sono sconosciuti eppure condannati. Sono mandati a morte, ma con questo ricevono la vita. Sono poveri, ma arricchiscono molti. Mancano di ogni cosa, ma trovano tutto in sovrabbondanza. Sono disprezzati, ma nel disprezzo trovano la loro gloria. Sono colpiti nella fama e intanto si rende testimonianza alla loro giustizia. Sono ingiuriati e benedicono, sono trattati ignominiosamente e ricambiano con l'onore. Pur facendo il bene, sono puniti come malfattori e quando sono puniti si rallegrano, quasi si desse loro la vita. I giudei fanno loro guerra, come a gente straniera i pagani li perseguitano. Ma quanti li odiano non sanno dire il motivo della loro inimicizia. Una parola,
I cristiani sono nel mondo quello che è l'anima nel corpo. L'anima si trova in tutte le membra del corpo e anche i cristiani sono sparsi nelle città del mondo. L'anima abita nel corpo, ma non proviene dal corpo. Anche i cristiani abitano in questo mondo, ma non sono del mondo. L'anima invisibile è racchiusa in un corpo visibile. Anche i cristiani si vedono abitare nel mondo, ma il loro vero culto a Dio rimane invisibile. La carne, pur non avendo ricevuto ingiustizia alcuna, si accanisce con odio e muove guerra all'anima, perché questa le impedisce di godere dei piaceri sensuali. Così anche il mondo odia i cristiani, pur non avendo ricevuto ingiuria alcuna, solo perché questi si oppongono al male. Sebbene ne sia odiata, l'anima ama la carne e le sue membra, così anche i cristiani amano coloro che li odiano. L'anima è rinchiusa nel corpo, ma essa a sua volta sorregge il corpo. Anche i cristiani sono trattenuti nel mondo come in una prigione, ma sono essi che sorreggono il mondo. L'anima immortale abita in una tenda mortale, così anche i cristiani sono come dei pellegrini in viaggio tra cose corruttibili, ma aspettano l'incorruttibilità celeste. L'anima, maltrattata nei cibi e nelle bevande, diventa migliore. Così anche i cristiani, esposti ai supplizi, crescono di numero ogni giorno. Dio li ha messi in un posto così nobile che non è loro lecito abbandonare. Io sono la luce del mondo, chi segue me non cammina nelle tenebre, ma avrà la luce della vita. Alleluia. Io sono la retta via e la piena verità, la speranza di vita e la forza. Segue me non cammina nelle tenebre, ma avrà la luce della vita. Alleluia. In te, Signore, è la fonte della vita. Alleluia. Nel cuore dell'empio parla il peccato. Davanti ai suoi occhi non c'è timor di Dio, poiché egli si illude con se stesso nel ricercare la sua colpa e detestarla. E quei fragili sono le sue parole. Aiuta di capire e di compiere il bene. Iniquità trama sul suo giaciglio, si ostina su vie non buone, via da sé non respinge il male. Signore, la tua grazia è nel cielo, la tua fedeltà fino alle nubi. La tua giustizia è come i monti più alti, il tuo giudizio come il grande abisso. Uomini e bestie tu salvi, Signore. Quanto è preziosa la tua grazia, o Dio, che rifugiano gli uomini all'ombra delle tue ali. Saziano dell'abbondanza della tua casa, negli dissetti al torrente delle tue delizie. Mentre la sorgente della vita, alla tua luce vediamo la luce. Concedi la tua grazia a chi ti conosce, la tua giustizia ai renti di cuore. Non mi raggiunga il piede dei superbi, non mi disperda la mano degli empi. Ecco, sono caduti i malfattori, abbattuti non possono rialzarsi. Gloria al Padre e al Figlio,
né allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. In te, Signore, era la fonte della vita. Alleluia. Hai mandato il tuo Spirito, Signore, e hai creato l'universo. Alleluia. Lodate il mio Dio con i timpani, cantate al Signore con celmai, elevate a Lui l'accordo del sangue e della lode, esaltate e invocate il suo nome. Poiché il Signore è il Dio che stronca le guerre, innalzerò al mio Dio un canto nuovo. Signore grande sei tu e glorioso, mirabile dalla tua potenza e invincibile. Sia sottomessa ogni tua creatura, perché tu dicesti e tutte le cose furono fatte. Andasti il tuo spirito e furono costruite, e nessuno può resistere alla tua voce. I monti sulle loro basi, insieme con le acque sussulteranno. Davanti a te le rocce si struggeranno come cielo, a coloro che hanno il tuo timore tu sarai sempre propizio. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. E hai creato l'universo. Alleluia. Dio regna su tutta la terra. Con arte cantate a Lui. Alleluia. Applaudite, popoli tutti. Acclamate Dio con voci di gioia. Perché terribile è il Signore l'Altissimo. Re grande su tutta la terra. Egli ci ha soggettati i popoli, ha messo le nazioni sotto i nostri piedi. La nostra eredità ha scelto per noi, vanto di Giacobbe e suo prediletto. Ascende Dio tra le acclamazioni, Signore al suono di tromba. Cantate inni a Dio, cantate inni. Cantate inni al nostro re, cantate inni.